Faccio premiare il miglior spettacolo di innovazione. Allora, i candidati sono Sull'Archia, regia di Carlo Cerciello. Le doglianze degli attori a maschera, regia di Enzo Moscato, che non è presente, lo rappresenta però l'attrice Cristina Donadio. Usci Clopu, regia di Vincenzo Pirrotta. Maestro, ora lo sai. Dai, tra tugli ci si aiuta, ti apro. Chi vince? Il vincitore è Quello lì. Sull'Archia. Sull'Archia! Grazie ovviamente alla giuria e all'organizzazione del premio, ma grazie alla produzione del Teatro Mercadante, appassionata e tifosa dello spettacolo, e grazie anche alla giuria del premio Riccione che ci affidò il bellissimo testo di Mimmo Borrelli. Chiariamo, Sull'Archia, ora ci direi cosa vuol dire la parola, non è uno spettacolo turco, Sull'Archia vuol dire... Iterizia, una... Vabbè. Sì, conseguente in genere ad una forte paura, no? Il certo, giallo, certo. Il color giallo. E soprattutto però grazie alla perfetta, secondo me, magistrale interpretazione dei tre interpreti che sono Peppino Mazzotta, Pippo Cangiano e Nino Bruno, giovanissimo, aveva 15 anni, e poi tutto lo staff artistico e tecnico dello spettacolo. Grazie. Grazie Cerciello, grazie.